o girava, c'è niente da fare. Convincetemi che non è vero. C'è l'esperienza è bellissima. Con l'esperienza si imparano molto bene a volte cose false. Questo perché lo dico? Ma perché io vorrei smontare il mito dell'esperienza. Non è cioè l'esperienza va bene, come va bene il linguaggio, ma non è vero che l'esperienza è meglio sempre comunque. A me a scuola hanno insegnato la legge di Ohm e l'insegnante ci ha messo, in un giorno mi ha spiegato la legge di Ohm, abbastanza semplice, l'ho anche capita. Ma se avessi aspettato che con l'esperienza io provassi la legge di Ohm, lui sarebbe ancora lì a aspettare, perché non è ovvia. Ma pensate a quella cosa per cui quella cosa di fisica che dice: ma se io do un impulso a un corpo, quello comincia a muoversi e non si ferma mai. Spieghi questa cosa e dice: scusi professore, ma che sta dicendo? Perché prima me mi si è fermato un motorino e io l'ho dovuto spingere fino a casa, altro che storie. Perché è chiaro che l'esperienza ha a che fare con una complessità che col linguaggio si può anche astrarre. Per cosa sto facendo tutto questo ragionamento? Non certo per stimolare l'apprendimento attraverso il linguaggio che ha i suoi difetti, ma per parlare di simulazione, che è il terzo modo con cui noi possiamo fare apprendimento di qualità. Adesso vi faccio vedere una simulazione. C'è una simulazione all'inizio, perché insomma se dura ore, quindi intanto che sistemano le cose, io prima chiacchierare come fanno i presentatori TV quando non gli parte il servizio. Abbiamo un tecnico bravissimo. Sì, però è spostato in là. È più bravo. Bene? Perfetto. No, lo posso fare, non lo posso ripartire. Allora, questa simulazione sembra un gioco, ma non è un gioco, è stata fatta per i dirigenti di alto livello di una delle più importanti aziende italiane, di cui non faccio il nome perché non gli ho chiesto il permesso di farvelo vedere. Allora, una simulazione cosa fa? Riproduce una situazione complessa, costruendo un mondo a parte. Bisogna di 1024 per... Tanto questo nel filmato si parla, vero? Sì, sì. Scusiamo per l'interruzione. Sta per arrivare il carico di prosecco per l'inaugurazione, ma prima ti voglio iniziare le comunicazioni. Mi sa tanto che ti vogliono parlare di qualche premio. Allora, dove stiamo? Naturalmente qui non si capisce nulla perché questa è la quarta puntata di una simulazione a puntate che è proprio una saga. Siamo
nel 2084 un'astronave di una compagnia mineraria che sta cercando in un asteroide particolare, sta cercando di estrarre il minerale prezioso chiamato sardene, che serve per costruire il computer. Questa è tutta la storia. Vi voglio far notare una cosa. Adesso non seguo la storia, voglio solo farvi vedere qualche dettaglio. Noi abbiamo costruito una realtà complessa in cui c'è una base matematica notevole. Noi abbiamo costruito il bilancio di 4 aziende, abbiamo costruito la gestione dei costi e dei ricavi di questo tipo di progetto. Quindi potete notare quindi che in quello che abbiamo costruito in questa simulazione è sostanzialmente tutto finito. Anche le cose che accadono sono finite, perché quello che succederà adesso, che dopo tanto tempo hanno estratto finalmente la prima tonnellata di sardine, tutti sono pronti a festeggiare il prosecco, poi arriva Dominio e dice: sai, c'è un problema, che il sardine si è praticamente liquefatto mezz'ora dopo l'abbiamo estratto e quindi non serve più a nulla. Panico, e poi dobbiamo effettuare delle scelte, trovare una tecnologia alternativa, decidere come metterci d'accordo con i nostri collaboratori, costruiamo una macchina complessa che costa un sacco di soldi, usiamo un'altra tecnologia, eccetera, che sono le tipiche scelte di un leader, di un capo di alto livello. Quindi vedete che quello che noi abbiamo costruito è una forma di apprendimento dall'esperienza. La cosa che mi colpisce molto è che grandi dirigenti, in questo caso di livello molto alto, a volte sbagliano clamorosamente, prendono delle toppe straordinarie e noi siamo contenti quando sbagliano, perché è vero che dall'esperienza sbagliando si impara, ma se e solo se dall'esperienza noi abbiamo la possibilità di acquisire delle informazioni nuove, se l'esperienza ci fa partire un processo di riflessione. Io non vado avanti con la simulazione perché ci vogliono mediamente 3 ore per finirla, senza contare le puntate precedenti, perché quindi vedete che è una cosa molto lunga. Però voglio farvi notare alcune cose. Allora, abbiamo detto che la simulazione è una via di mezzo tra l'apprendimento attraverso l'esperienza e attraverso il linguaggio. Cos'è esattamente la simulazione? Allora, questo è uno schema che ci aiuta a mettere assieme alcune cose. Noi a volte parliamo di simulazione come di giochi di simulazione. Recentemente c'è il termine serious game che descrive questo genere di prodotti. Bene. Voi come descriverete l'attività di questo bambino che sta cercando di infilare i cubi? Non so, la maggior parte delle persone direbbe che gioca. Siete d'accordo? Dando il significato ai oggetti. Gioca che sta facendo Pippo? Sta giocando con i cubi. Questa è Maria che sta lavando il bambolotto. Che sta facendo Maria? Sta giocando al bambolotto. Ci siamo? Questi due giochi non potrebbero essere attività più diverse. E lo capiamo se li mettiamo in questo schema qui. Il gioco numero 1 del bambino che traffica con i cubi è un tentativo di controllo di un ambiente reale. Perché il controllo è parziale? Perché purtroppo i cubi ogni tanto cascano, il bambino si dispera, si arrabbia, piange e poi ricomincia. Mettiamolo in un altro modo. Se noi potessimo parlare al bambino, diciamo, tu stai giocando, lui direbbe: ma che giocando? Io sto lavorando, sto facendo una cosa seria. Lui sta seriamente, cioè
il lavoro di questo bambino è esattamente identico al lavoro dell'adulto che sta cercando di montare un'astronave o di risistemare una situazione che è stata rovinata da un sisma. Un bambino non sta affatto giocando, la bambina sta facendo un'altra operazione, perché intanto sta lavorando in un ambiente virtuale, perché il pupo non è vero, è una bambola, quindi un artefatto. Anche il pupo è un artefatto cognitivo, come le simulazioni, come il libro di Pupetto, sempre quello che sta avanti. La cosa interessante è che di questo ambiente virtuale ha un controllo totale. Cioè la bambina, se voi vedete le bambine che giocano alle bambole, no? Lì si può usare la parola gioco a ragion veduta. Perché la bambina decide, dice adesso dormi e quello dorme, cioè è difficile che il pupo di plastica si ripeti, no? Adesso ti vesto, adesso dobbiamo uscire. Si è costruito il suo mondo nel quale sta, se fosse l'adulto diciamo sta vaneggiando, no? Ma in realtà sta abituandosi a usare diciamo, dei propri artifici in un ambiente virtuale che controlla perfettamente. Ecco, la simulazione è una terza cosa, perché noi abbiamo un ambiente virtuale di cui abbiamo un controllo parziale. Quindi noi ricostruiamo un pezzo di realtà in un ambiente virtuale. Dice, perché lo facciamo? Perché dobbiamo perdere tempo a costruire ambienti virtuali, visto che la realtà già è abbastanza difficile da maneggiare? E qui sta l'aspetto didattico delle simulazioni. Confrontiamo i vantaggi della simulazione rispetto al modo, diciamo, apprendimento tipico della scuola. Intanto parte da un problema, non parte dalla soluzione. E voi guardate che nella maggior parte dei casi, quando voi fate lezione, chi di voi insegna o chi di voi lo farà, e la classe non ascolta, è perché gli state proponendo delle risposte a delle domande che loro non si sono mai fatti. Per cui se uno ti risponde, se uno ti dice sì, che è la cosa più importante che ti poteva dire, e non sai qual è la domanda, tu pensi che sia pazzo, che è esattamente quello che pensano a volte i nostri allievi di noi. Se invece ti dice sì alla domanda del tipo Dio esiste, vedete che questo sì è la cosa più preziosa che avete avuto nel corso della vostra vita. La simulazione parte dai problemi. Noi non stiamo a spiegare niente, noi prendiamo le persone e le buttiamo in un mondo in cui bisogna assolutamente accaparrarsi e stare bene, qualunque cosa sia e a qualunque posto. E adesso arrangiatevi. Questo è il messaggio che vi diamo. È maggiore ovviamente il livello di attività perché l'allievo si muove, è impossibile che stia ferma ad aspettare che succeda qualche cosa. C'è una forte rivalutazione del pensiero concreto, e quindi senza approfondire mi rifaccio a Piaget, che è il pensiero del bambino che mentre sbatte la ciabatta di papà sul pavimento, lui sta attuando una forma di pensiero e ovviamente coinvolge gli aspetti emotivi. Perché io ho visto dei funzionari di banca a livello centrale, che vuol dire che hanno almeno 60 anni, strillare come aquile con un tifo da stadio quando avevano risolto un problema di un corso di simulazione e non andavano a pranzo finché non avevano finito. Cioè, se tu li guardi in faccia non diresti che è impossibile.